Oh, sono già le 5 passate. Incredibile. Va bene, Pongo. Va bene, andiamo. Pongo, vecchio mio, adagio. Che fretta c'è? Oh, Pongo, da bravo, da piano. Avevo una gran paura che se ne fossero già andate, che avessero solo attraversato il parco. Poi ad un tratto le vidi. Era una situazione perfetta se avessi usato un po' di strategia. Non potevo contare su Rudy. Sapevo cosa avrebbe fatto. Si sarebbe seduto sull'erba a fumare la pipa. No, dipendeva solo da me. Per la verità, da principio non sapevo bene quello che avrei fatto. Una cosa qualsiasi per attirare l'attenzione. Così, tanto per smuovere le acque. Pongo! Non fare lo stupido, vieni qui. Vieni su, dammi qui. Pongo! Pongo! Sembrava che funzionasse. Almeno si erano visti. Le cose marciavano bene. Quando, per ragioni incomprensibili, se ne andarono. Su, coraggio, vecchio rinnegato. Torniamo a casa. Ma io non intendevo mollare. Avevo deciso che in un modo o nell'altro dovevano conoscersi. Le chiedo perdono, sono spiacente, la prego di scusarmi. Io... Insomma, ma che diamine? Oddio! Oh, santo cielo! Oh, santo cielo! Il vestito nuovo! Il mio cappellino! Sono davvero mortificato. Oh, la prego, permetta che l'aiuti. Sono così mortificato, non so cosa gli abbia preso. Sono terribilmente spiacente. Pongo non si era mai comportato così. Lascia andare. La prego, se ne vada. Ha fatto anche troppo. Davvero. Aspetti, prenda il mio. Oh.